15 novembre 1996 Morso dentro dal vetto di un angelo, sbrigo facendo qualsiasi, intruso, come uno squarcio tra le nubi, dal raggio impellente di te. Indago tra macerie fumanti esplose da poco, la prodo quieto scomparso tra i rovi, brucio con la stella nel cuore ingrati pensieri e la pellicola stinta di un dramma timido che indaga dietro le quinte. Senza il tuo canto respiro il gaio verso dei tuoi occhi, la primavera ricamata dal cuore, apparizione voluta dal cielo. Mi muovo per casa tra il profumo impresso dalle cose dal rito sacro dei tuoi gesti, inganno il baccano astuto dei miei pensieri con asserzione di libertà, ma il passo della tua ombra radiosa mi cammina nel ventre, il battito che ti innalza al divino mi rimbalza nel petto, il suono che compone il tuo canto mi sospira nell'anima. Ti aspetto per dire al tuo sguardo parole vestite a festa, degna del versante limpido dell'anima che ti celebra diva per la fragranza accesa che sparpagli nel mondo.